Alloggi sulla Luna con echi di Caviola, Silvio De Mio, architetto trentenne originario della Val Biois, ha sviluppato un progetto di abitazioni per il satellite della Terra. Il modello è stato selezionato alla recente conferenza di Praga, segnando un ulteriore passo in avanti nella ricerca. Apriamo con questa edizione l'edicola Belluno di oggi, di giovedì 24 luglio 2025, una notizia appunto che ci porta nel mondo, anzi al di fuori del nostro pianeta, ma che ha coinvolto anche un bellunese. Siamo a Falcade, un architetto trentenne a Gordino progetta la prima base umana sulla Luna. Silvio De Mio, originario di Caviola, ha avuto l'idea di un insediamento lunare che 2 anni fa vinse il concorso internazionale Moon Station. Da allora il professionista ha continuato a lavorare allo sviluppo del progetto sotto il profilo tecnico e scientifico. Questo percorso lo ha portato alla redazione di un paper di ricerca che è stato ora selezionato e accettato per la ICES, International Conference on Environment Systems, la principale conferenza scientifica internazionale dedicata ai sistemi ambientali e di supporto vitale per l'esplorazione spaziale, tenutasi qualche giorno fa a Praga. E vediamo, per chi ci sta guardando da Facebook o YouTube, un primo piano appunto del giovane bellunese Silvio De Mio e il progetto, lo studio su abitazioni lunari realizzato da Silvio De Mio, che è stato selezionato nella recente conferenza di Praga. Passiamo adesso alla prima pagina del Corriere delle Alpi, notizia in primo piano che riguarda il turismo in provincia di Belluno, esodo piano straordinario, questo il titolo. Fine settimana da Bolino Rosso nel Bellunese, monitoraggio speciale lungo l'Alemagna e sanzioni severe in caso di eccesso di velocità. Autostrade, ANAS e polizia sulle vie verso la montagna, l'obiettivo ridurre al minimo code e disagi, l'articolo di Dalmas a pagina 16. Gite ed escursioni d'estate, sicuri in quota, il soccorso alpino può contare su 500 volontari. L'approfondimento lo troveremo a pagina 17. Sette ville, un aggiornamento invece alla Valle di Schievenin, un altro macigno in bilico, reti e chiodature per stabilizzarlo. I 3 componenti della famiglia Schievenin restano fuori di casa, sono stati ospitati nella casa per ferie. L'approfondimento di Damin a pagina 24. Il caso a Cortina Marketing, smart working negato a una mamma discriminata e legale della donna, inaccettabile per una società pubblica, l'azienda smart working solo per brevi periodi. L'approfondimento di Alessia Forzin a pagina 29. E la foto di copertina è dedicata alla Dolomiti Bellunesi, amichevole d'estate, i lagunari vincono 4-2, ma i ragazzi di Zanini giocano bene, Cossalter si infortuna, notizia che interessa appunto la neopromossa squadra bellunese in Serie C. Parliamo della Dolomiti Bellunesi che appunto ha disputato un amichevole ieri a Falcade contro il Venezia. Prima uscita, la Dolomiti segna 2 gol al Venezia. L'approfondimento di Dapoyan a pagina 35. Il caso, altro richiamo dalla prima pagina del Corriere delle Alpi, ZTL ad agosto, traffico limitato sul lungolago, provvedimento del sindaco per decongestionare Piazza Kennedy, l'approfondimento a pagina 28. Le interviste del Corriere delle Alpi, la giusta cordata di Diego Dellai, l'alpinista premiato con il Pelmo d'Oro, intervista a firma di Marcella Corrà che troveremo a pagina 19. Dal Veneto, UNESCO, no all'addio degli Stati Uniti, l'appello dopo l'annuncio del Taikon, presidente appunto degli Stati Uniti, non conviene nemmeno a loro. E addentriamoci all'interno di questa edizione del Corriere delle Alpi, andiamo immediatamente alle notizie riferite alla provincia di Belluno. La prima notizia la troviamo a pagina 15 ed è la seguente notizia che ci porta nel capoluogo. Ex Agip scintille fra comitato e comune, il sindaco ora basta mistificazioni. Il capofrazione Daniele, la giunta impone l'assemblea pubblica senza coinvolgerci, il sindaco dei Pellegrin risponde informazioni false. E vediamo come si presenta l'area ex Agip in via Vittorio Veneto. Il progetto presentato prevede la costruzione di un supermercato, ma lo stabile riversa in queste condizioni ormai da diversi anni. Continuiamo con la notizia che ha aperto questa edizione del Corriere delle Alpi, il grande esodo lungo le strade bellunesi, potenziati i controlli. La Polizia di Stato metterà in campo più pattuglie per frenare chi corre troppo, l'ANAS posizionerà i suoi uomini lungo la statale 51 per un attento monitoraggio. Meteo avverso, temporali diffusi e rovesci di forte intensità, altro articolo di Francesco Dalmas. Il direttore dell'ARPAF di Araba, Gianni Marigo, prevede nubi all'orizzonte. In generale avremo un tempo improntato a un'ampia instabilità.
Turismo vuol dire anche supporto dal soccorso alpino, task force del soccorso alpino pronti all'azione 500 volontari, almeno 54 unità sono reperibili 24 ore al giorno per intervenire sulle vette. Zande Giacomo, presidente del soccorso alpino Veneto, siamo un grande esercito della solidarietà. E a proposito di montagna, le interviste del Corriere delle Alpi, questa firma di Marcella Corrà a Diego Dellai, premio Pelmodoro 2025, guida e soccorritore, con la giusta cordata si realizzano i sogni. Vicentino, da anni si è trasferito a Belluno ed è tecnico del SUEM 118, l'alpinismo selvaggio esiste ancora, l'overtourism è tutta colpa dei social. L'intervista di Marcella Corrà vi aspetta a pagina 19. Torniamo con notizie riferite al capoluogo bellunese, l'ammodernamento della rete LED sulle strade e luci artistiche valorizzeranno gli edifici storici. Dal 1 settembre parte il piano di sostituzione delle lampade, nuova illuminazione anche sul ponte della Vittoria. In via Tiziano Vecelli un ristorante sushi nell'ex discoteca, via libera al cantiere. Troviamo anche un inserto dedicato a cosa fare in questo weekend in Veneto. Per questioni di tempo non possiamo leggerlo, ma comprando il Corriere delle Alpi avete il modo di sfogliarlo. Adesso invece una notizia che interessa anche l'associazione Bellunesi nel mondo. Siamo a pagina 21. La rabbia di ABM, la rivista di luglio arrivata in Brasile ma non a Belluno. Il presidente Oscar De Bona contro Poste Italiane, continui disservizi e dall'azienda non arrivano neppure le scuse. L'articolo di Francesco Dalmas. La rivista Bellunesi nel mondo, spedita attraverso Poste Italiane di Belluno ai primi di luglio, è già arrivata agli abbonati del Brasile e della Germania, non ancora a quelli della provincia, e non è la prima volta che accade. Tra le proteste di chi non riceve il giornale pur avendo pagato l'abbonamento e di chi, in questo caso ABM, pur avendo pagato anticipatamente le spedizioni, non riscontra il risultato atteso. Tanto più per l'edizione di luglio, che deve far conoscere agli associati che la loro festa, la festa dei Bellunesi nel mondo, è in programma il 3 agosto a Rimana con inizio alle 9:30, per ricordare in particolare Renato De Fanti, già sindaco di Rimana e vicepresidente della Bellunesi nel mondo. La frana dell'Alemagna, altra notizia che troviamo in questa pagina del Corriere delle Alpi. Confcommercio insiste a bloccare i mezzi pesanti durante le emergenze. E continuiamo con pagina 22, notizie che interessa in questo caso la terza età, la polizia in difesa di deboli anziani, online il nuovo spot contro le truffe. Il capo di gabinetto Luca Fodarella illustra quali sono i casi di raggiri più eclatanti e come affrontarli. Da Belluno a Feltre, notizia che ci porta nelle mense scolastiche è rischio stangata, l'allarme del PD per i pasti a 7 euro. Del Bianco e Cassol chiedono l'intervento diretto del comune, solo così si potranno calmierare i costi per le famiglie. Per 2 consiglieri di minoranza del centro-sinistra il costo del servizio potrebbe lievitare di 250 euro l'anno per bambino. Ancora da Feltre, Prealpi Tour di Hike and Fly, 54 piloti per la vittoria a piedi e con il parapendio. Ieri la partenza da Feltre per i 280 km, arrivo in birreria Pedavena. E adesso l'approfondimento in merito a quanto avvenuto nel comune di Setteville, rocce fragili nella valle di Schievenin, reti e chiodature contro altri distacchi. Un altro macigno instabile di circa 15 metri di circa 15 metri cubi si trova in zona, la famiglia resta fuori casa, ospite nella casa per ferie. L'articolo a firma di Dante Damin. Le rocce di Schievenin sono molto fragili, potrebbero esserci altri distacchi nella zona da cui si è originata la caduta del masso che ha sfiorato la casa. A parlare Michele Artusato, esperto ingegnere e dirigente di materie di difesa del suolo in provincia, la quale si occuperà della messa in sicurezza della parete rocciosa di Schievenin, una frazione del comune di Setteville interessata da un evento che per un non nulla avrebbe potuto trasformarsi in tragedia. E rivediamo nuovamente questo enorme macigno che ha sfiorato la casa in cui abitava appunto la famiglia del signor Schievenin. Ancora dal Feltrino Arsier, il gruppo Alpini compie 100 anni e si regala una sede nel cuore del paese, anche proprio una bella sede, complimenti Alpini. Previsti 3 giorni di festeggiamenti dal 22 al 24 agosto, taverna, grazie al proprietario che ci concede lo spazio. Notizie brevi sempre dal Feltrino. Fonzaso si cena sotto le stelle sabato con la Proloco. L'appuntamento è appunto a Fonzaso. Per maggiori informazioni visitate il sito della Proloco. Da Fonzaso a Pedavena, Mister Saccià è l'ospite di Pedavena Estate questa sera alle 20:30.
Due notizie da Lamon, sfalci al campo da calcio, quasi 19.000 euro per comprare il rasaerba, e ancora a proposito di pulizie a Lamon, sistemati sentieri a Leei. Passiamo adesso in Valbelluna, più servizi e strutture nell'area di Melere, offerta turistica in costante crescita. Proloco, Trichiana e Comune hanno completato i lavori, installati nuovi giochi, focolari e per barbecue e defibrillatore. Vediamo appunto la zona sistemata e ripulita che si trova nel comune di Borgo Valbelluna. Sospirolo, Almasiere Trophy, le Apecar si sfidano con il gruppo TNT Corse. Ancora 3 notizie dalla Valbelluna. Sospirolo, trentennale di libera serata sui giochi, l'appuntamento è per martedì alle 20.30 agli impianti sportivi di Gron. Limana, da corte capogruppo, subentra a De Toffolo. E ancora da Sedico, Programmi e Palestina, consiglio oggi alle 13.30. Ponte nelle Alpi, scuola bus ha aperto un nuovo bando, Levis fiducioso sull'affidamento. L'anno scorso l'iter era stato travagliato con procedure andate deserte, quest'anno buoni auspici. Cimiteri comunali, l'assessore punta a potenziare il numero di passaggi per la manutenzione. Al Pago, ripristinata la circolazione lungo la strada di Mezzo Miglio, la comunale era rimasta chiusa per la caduta di piante a causa del temporale di lunedì, rimossi e accatastati gli alberi finiti sulla carreggiata. Longarone, Paglio delle Frazioni, da domani a domenica sfida tra 150 giovani. E ancora da Ponte nelle Alpi, Fondazione Casa del Sole, presidenza a Munerin. Passiamo adesso in Agordino con Alleghe, zona a traffico limitato per un mese, così Alleghe affronta l'assedio delle auto overtourism, modificate viabilità e soste nella zona del Lungolago, passeranno residenti e ospiti alloggiati nell'area ZTL. Agordo, deturpate con adesivi le tabelle dell'alta via appena installate, come si può vedere da questo scatto per chi ci sta guardando da Facebook o YouTube. E ancora Falcade, variante urbanistica, stasera in consiglio il piano del sindaco. Passiamo a Cortina, smart working negato alla mamma, costretta a scegliere figlio o lavoro, il legale della donna, la società è pubblica, è inaccettabile questa discriminazione nel 2025. L'articolo è a firma di Alessia Forzin, costretta a scegliere tra famiglia o lavoro nel 2025 perché la società per la quale lavora non le concede lo smart working. Succede a una dipendente di Cortina Marketing che ha voluto rendere nota la vicenda che sta vivendo attraverso il suo legale. Trovo davvero sconfortante che nel 2025 ci siano ancora realtà datoriali che mettono le donne di fronte al bivio tra famiglia e lavoro, premette l'avvocato che segue la donna, Ivan Borsato. Trovo ancora più deprimente che a farlo sia una società partecipata al 100% da un ente pubblico che maggior responsabilità dovrebbe dimostrare in tema di conciliazione vita-lavoro e di tutela della condizione delle lavoratrici madri. Cortina Marketing, che fa parte di SEM, è il braccio operativo del comune ampezzano nella promozione turistica. Lisa, nome di fantasia per tutelare la donna, ci lavora dal 2023 dopo aver vinto un bando pubblico. Ha un contratto a tempo indeterminato. Lisa all'epoca vive a Belluno con il compagno e quando tiene il posto ha già un bimbo piccolo in lista d'attesa per l'asilo nido, racconta Borsato. Era gennaio, in aprile Lisa scopre di essere nuovamente incinta, a maggio il medico del lavoro, visto l'importante pendolarismo tra il domicilio e la sede dell'ufficio, le prescrive la maternità anticipato in alternativa allo smart working. A Lisa però il lavoro piace, sta bene e si sente in grado di continuare a lavorare facendo 140 km al giorno. A giugno però l'azienda non può più ignorare il parere del medico del lavoro e da un giorno all'altro si vede costretta a concedere lo smart working alla lavoratrice. Al 7° mese di gravidanza, Cortina Marketing intima a Lisa di entrare in maternità, premurandosi altresì di precisare che nel caso si fosse avvalsa della flessibilità del congedo, la società avrebbe assunto poi di conseguenza la decisione del caso, valutando se vi fossero ancora le condizioni per lo smart working, prosegue Borsato. Ancora da Cortina, una montagna di libri, amarezza di Ghezze, ci hanno spento lo spirito olimpico. Oggi c'è una visione restrittiva da parte del CIO sulle Olimpiadi, i simboli olimpici sono di proprietà del CIO e non si possono usare. Le varie fondazioni che sono state costituite per i giochi ci stanno tagliando fuori. Il risultato è che lo spirito olimpico qui a Cortina non c'è, non si respira niente di positivo intorno, strade che franano, controlli in atto che impediscono di appendere una bandiera olimpica, ti fanno passare la voglia. C'è gente in paese che dice che vuole andarsene per i 15 giorni di gara e tornare quando sarà tutto finito. L'approfondimento vi aspetta a pagina 29 del Corriere delle Alpi. E adesso passiamo all'edizione del Gazzettino di Belluno, leggiamo i richiami presenti
presenti sulla prima pagina dell'edizione di oggi di giovedì 24 luglio 2025. Dallo sport ai concerti, stadio pronto entro il 2026, notizia che interessa il capoluogo bellunese. Entro marzo lavori finiti, polisportivo per 2000 persone, il sindaco opera innovativa. La foto di copertina è identica a quella che abbiamo trovato sulla prima pagina del Corriere delle Alpi ed è dedicata all'amichevole della Dolomiti Bellunesi contro il Venezia, amichevole di lusso a Falcade, questo è il titolo. Dolomiti Venezia, gol e gioco, ma brutto stop per Cossalterlo. Abbiamo sentito, la partita è finita 4-2 per il Venezia e purtroppo c'è stato l'infortunio del capitano Cossalter al 22esimo minuto del primo tempo. Speriamo che non sia nulla di grave. Moto in montagna, ticket e più limiti, Livinallongo con Val di Zoldo, la provincia, colpire chi esagera senza demonizzare, l'articolo di Fontanive a pagina 2. E ancora Bolzonello firma un articolo a pagina 10, scout cacciati, il rifugio, no ospitati nel ricovero. Una giornata da dimenticare, un gruppo di scout in Cadore per la ruta estiva, per i non addetti una sorta di trekking unito ad attività di stampo scoutistico. Lungo il cammino si sono fermati a Rifugio Padova in località Val di Toro nel territorio comunale di Domegge per una pausa. Era il 16 luglio di quella giornata. Simone Ullio, il capogruppo, conserva uno spiacevole ricordo, parla di scortesia e malcelata insofferenza per la nostra presenza. Siamo stati vittime di un trattamento inaccettabile. Era in arrivo la pioggia e sarebbe stato negato loro il riparo sotto la tettoia, ma il gestore del rifugio replica: non è andata così, mentono. L'approfondimento vi aspetta a pagina 10. Anche il Gazzettino dedica un richiamo sulla prima pagina riferito al masso precipitato a Valle di Schievenin. Siamo nel comune di Setteville e sindaco Zanolla allontana i curiosi, zona a rischio. Masso sulla casa, il sindaco Zanolla tiene anche ad invitare la gente ad evitare di recarsi in zona perché, spiega, mi è stato riferito che ci sono un sacco di curiosi che si recano sul posto. La zona è interdetta e sarà anche recintata e segnalata, per cui è opportuno tenersi lontani, tanto più con i lavori. L'articolo di Mondin a pagina 7. San Vito, Alemagna, sulla frana e querel politica. La frana di Crodamarcora causa anche contrasti politici. L'impegno della provincia per il monitoraggio del versante è partito subito, afferma il consigliere provinciale della Lega alla difesa del suolo Massimo Bortoluzzi, e prosegue in modo costante. Gran parte delle opere previste è stata già eseguita, manca ancora l'installazione degli accelerometri, ma va precisato, come è facilmente intuibile, che si tratta di materiali tecnici molto specifici con modalità di installazione particolari. Dare in successione date e scadenze approssimative sarebbe fuorviante. Questa la dichiarazione di Bortoluzzi. L'approfondimento lo troverete a pagina 11. Belluno, in città 5.500 nuovi punti luce più intelligenti, notizia trovata anche sul Corriere delle Alpi. Il Gazzettino dedica spazio anche al caso, anche la Brexit dietro alla corsa a ostacoli per il quadro che è rientrato appunto dal Regno Unito al legittimo proprietario. Parliamo ovviamente del comune di Belluno, che presto, una volta restaurato, tornerà all'interno di Palazzo Fulci. Vi è la possibilità comunque di vedere questa opera che era stata rubata e finalmente è ritornata nel bellunese in questi giorni direttamente a Palazzo Fulcis, prima appunto che venga preso dagli addetti ai lavori per il restauro definitivo. Il progetto Le prime case sulla Luna dell'architetto di Caviola, Silvio De Mio, architetto trentenne originario della Val Biois, ha sviluppato un progetto di abitazioni per il satellite della Terra, notizia della quale abbiamo dato spazio in apertura di questa edizione di Edicola Belluno, che termina qui. Io vi ricordo che torneremo in replica via streaming questa sera alle 20, domani mattina all'1 ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.